Sorrisini, benvenuti! Allora, qui c'è Saba che fa le coccoline a Joy, anziché farle a me. E poi Thomas è appena andato a prendere il rasoio, perché è momento di taglio capelli. Dovete sapere che Saba è barbiere della casa. I bambini amano farsi fare i capelli da Saba, più di quando li porto dalla parrucchiera. Perché dicono che li fa meglio di tutti, che lui li capisce. Quindi, siccome tanti mi stanno chiedendo il taglio, spesso mi chiedete nei video che taglio ha Ale, come lo fa. Per dire, prima aveva il taglio con lo scodella, adesso ha un po' di ciuffetto, poi ha avuto lo scivolo lungo. E allora, siccome mi chiedete sempre che taglio ha, come fa a farli, ho pensato perché Saba in questo momento non ci va a vedere, visto che deve tagliare i capelli. Come fa a fare questi tagli? Allora, qui invece c'è Thomas, che anche lui, insomma, ha un mezzo scivoletto. Non è vero. Eccolo, Mattias! Mattias che è appena tornato da calcio. Va bene, dai Ale, cominciamo a far tagliare questi capelli, su. Su, su, su. Ma su nel senso. No, su nel senso, su, alza le chiappe dalla sedia. E poi Ale, tutte le volte che deve fare qualcosa, mangia. Anche io. Anche te, beh, vabbè. Perché è sopra la parruccia. Comunque, diciamo che è proprio il periodo giusto per i ghiaccioli, questo. Sì, è il periodo giusto per i ghiaccioli, in realtà. Sì, sì. Guarda. Guardate com'è bella la mia patata con questa tuttina bellissima. Con i cuoricini. Ciao, amore. Ciao, ciao, ciao. Ok, vamos. Tagliare, tagliare. Prego. Ale, dove stai andando? Sopra su se non si devono toccare. Eccolo, comincia. Allora, dovete sapere che Ale non vuole mai tagliare i capelli. Invece bisogna tagliare, tanti capelli crescono. Tagliare. Eccoci, ci siamo. Allora, spieghiamo come Ale ha i capelli. Allora, con questa delicatezza Sava inizierà a tagliare, tagliare, tanto sono solo capelli, crescono. Rasiamo tutto. Ma che fanno quello che... I cani ci stanno... No, Joy non si... Ma no, Joy si è tolta la... Thomas, prendi l'amore, muore. Si è tolta la tuttina. Togli, gliela, dai. Ok. Uh, è fatto rosato proprio. È veramente fatto rosato, ragazzi. E comunque qui c'è ancora una scivolina. Io taglierei così tutte queste parole. Incai male. Taglierei tutto. Facciamolo tutto rasato, vuole. Potresti starci bene. Che dici? Voi cosa fate lì dietro? Io mi tagliare. Si che te li devi tagliare. Anche te, belli cura. Tutto, te la tagliare. Tanti capelli crescono. Bisogna tagliare. Cosa vuol dire? Non vado rasato. Bisogna tagliare. Sì, più ordinati. Allora, già in questo momento vorrebbe un pezzettino di galletta da Thomas. Ma Thomas è un avaro. Uno gliela dà. Vai, Tommy. Anche te, come lo vuoi il taglio? Bello rasatino. Eh? Ho già tagliato. Anche tu. Guarda come sono lunghi. Io ho tagliato solo i nuovi. Ho già tagliato. Guarda, l'altro sono così. Come è che nessuno in questa casa vuole tagliarsi i capelli? Nel frattempo mi hanno fatto venire fame. Questo. Galletto e Nutella. Merchiella! Ale, guarda. Ti piacerebbe mangiarti questa galletta con la Nutella? No. Per te non ti piace la Nutella? Ci stanno chiamando, Ale. Per te non ti piace la Nutella? Rispondo io al tuo telefono. Rispondo? No. Sì. No. Paolo. Oh no, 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 no. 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 No, non gli facciamo fare le figure. Che cosa fai il telefono? Ci siamo solo pronti? Sono... No, non le faccio di merda con i miei lini. Sono Siri, ti parla. Poi è un po'. Ma perché a te me li hai sfoltiti qua. è normale che dopo se questi che sono lunghi ci vanno sopra se ho la scodella però io li taglierei in altro po tutto sopra però devo asciugarli, ti faccio vedere le asciutte che sono più belle tagliamo perché tanto crescono ragazzi adesso sta con ferro, non lo scherzo la mamma stai anche morendo, sei sicuro cosa faccio scherzo? tanto ricresco vedi se sbagliate Ale ma che caccia fai? oh cosa hai fatto? Ale ma hai tagliato in serio? no dai Ale mi hai tagliato i capelli dai Ale davvero? ma sei matto? ma hai tagliato davvero? ma hai tagliato davvero? si no dai oh ancora basta oh Ale però dai mi vieni a vedere per favore mi hai tagliato? Ale doveva essere uno scherzo è un buco qua sei impazzito però dai è uno scherzo cavolo no dai Ale ma dai ma scherzi adesso mi copri la parrucca ma che buco oh mi tocca dai no dai dai no fanno vedere ah sono finti Vallina i cuccii che è scarcato sono finti comprati la parrucca nuova perché io non c' andavo in giro col buco in testa adesso vi taglio tutti, vi taglio zi amore in questa casa sono tutti cattivi ci siamo solo di te buone vero amore vero amore